Roma città eterna, come eterna è la rivalità tra le due squadre della capitale, Lazio e Roma. Due modi di vivere diversi, due universi che non si incontrano tra loro, se non, almeno per adesso, per condividere lo stadio. Nel XX secolo il calcio riesce a compiere l'impresa che nei millenni precedenti non era riuscita agli eserciti di mezzo mondo: dividere l'anima di Roma, spezzandola di netto in due parti. In principio fu la Lazio, fondata nel 1900 a Rione Prati come società podistica da 9 ragazzi, capeggiati da Luigi Bigiarelli, giovane sottufficiale dei Bersaglieri. Sceglie lo stadio della Rondinella come campo di gioco e comincia a disputare i suoi primi campionati. Dopo, molto dopo, nel 1927 Italo Foschi, sulle indicazioni della carta di Viareggio appena stipulata per normare il gioco del pallone, stanco di vedere la città di Roma rappresentata dalla sola Lazio, allora espressione della medio-alta borghesia della capitale, sceglie di fondare una nuova squadra che prenda il nome della città stessa e che sia espressione del popolo. L'8 dicembre 1929, il primo derby, subito accesissimo, vinto dai più giovani giallorossi per 1-0 grazie alla rete del centravanti Rodolfo Volk. Da lì in poi inizia una lunga storia. La storia del derby, forse, più sentito d'Italia. Il derby della capitale. A Roma le due anime, quella bianco-celeste e quella giallorossa, mal convivono. Se tu sei laziale e io sono romanista, non abbiamo assolutamente nulla da dirci. I giallorossi sono da sempre stati, come abbiamo visto, espressione del tifo popolare e hanno legato la propria storia ai grandi eroi. Difficile trovare un altro club i cui componenti, spesso nati e cresciuti nella capitale, abbiano saputo identificarsi al 100% con la propria maglia. Da Totti a Di Bartolomei, da Giannini a Bruno Conti, da De Rossi a Fulvio Fuffo Bernardini. Orgoglio della Roma e orgoglio di Roma. Giocatori che hanno saputo, nelle diverse epoche, cucire lo stemma della lupa nel cuore dei propri tifosi. La Lazio, dal canto suo, ha un po' perso quella storica connotazione borghese di inizio secolo. Meno legati, sempre rispetto ai cugini, ai simboli storici della città, dal gladiatore al Colosseo, ma fieri della propria identità. Anche i biancocelesti hanno avuto le proprie bandiere. Come dimenticarsi di Pino Wilson, di Vincenzo D'Amico, di Giorgio Chinaglia, di Paolo Di Canio? Spesso passati alla storia del club, oltre che per il numero di presenze o gol, anche e proprio per come, in campo, hanno saputo trasmettere la lazialità ai propri avversari. Possiamo quindi affermare senza paura che il derby di Roma è la partita, quella che ogni tifoso va a cercare nel calendario, all'inizio della stagione. Il momento in cui un'intera città si ferma, in cui anche la classifica non conta più. È un contesto a parte, è vivere o morire. Iscriviti al nostro canale. Ti racconteremo le storie sportive più interessanti.